Non t'amo più. È un finale banale. Banale come la vita. Come la stessa morte. Spezzerò le corde di questa crudele storia. Sfascerò la chitarra. Perché recitare ancora? Solo al cucciolo, peloso mostriciattolo, non è dato capire perché hai tanta pena. Perché altrettanto io lo chiamo a me e raschi alla tua porta. Lo prendi tu e raschi alla mia porta. Che dimenio continuo, si rischia di impazzire. Cane sentimentalone, non sei che un giovanotto, ma io non cederò al sentimentalismo. Prolungare la fine sarebbe un'agonia. Il sentimentalismo può divenire un crimine quando di nuovo la pietà reca promesse e cerchi a tutti i costi di recitare il dramma antico, un amore salvato. È fin dall'inizio che bisogna difendere l'amore dai mai ardenti e dagli ingenui per sempre. E i treni ci gridavano, non si deve promettere, e i fili fischiavano, non si deve promettere. I rami che si piegavano ad un cielo annerito dal fumo ci avvertivano, ignoranti presuntuosi, che è ignoranza l'ottimismo totale, che per la speranza c'è più posto senza grandi speranze. È meno crudele agire con giudizio e soppesare gli anelli prima di infilarseli secondo il principio dei penitenti incatenati. È meglio non promettere il cielo e dare almeno la terra. Non impegnarsi fino alla morte, ma offrire almeno l'amore di un momento. È meno crudele non ripetere ti amo quando si ama. È terribile sentire dopo da quelle stesse labbra un suono vuoto, una menzogna, la beffa, la volgarità, quando quel mondo falsamente pieno ci apparirà poi falsamente vuoto. Non bisogna promettere, l'amore è inattuabile. Perché condurre all'inganno come a nozze? La visione è bella fino a che non svanisce. È meno crudele non amare quando poi viene la fine. Guaisce come impazzito questo cucciolo indifeso, raspando con la zampa ora la mia, ora la tua porta. Non ti chiedo perdono perché non t'amo più. Perdonami soltanto, se puoi, d'averti amato.